e questa è la serata per i dolcetti poveri ragazzi e scherzetti questi ragazzi questa giornata così nera dove vanno a fare scherzetti anzi scherzetto o dolcetto dolcetto scherzetti cominciano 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 i scherzetti dai che volete caramelle oppure oppure che ci fai fammi vedere uno scherzetto vieni vieni fammi vedere vieni qua allora fammi vedere sta piccola così brava saluta saluta così brava poi vi trovate tutti là eh tu non hai fatto scherzetti non ne fai scherzetti e tu non ne fai scherzetti eh che dici saluta saluta oh la folla salutate tutte così forse è stato ripreso ciao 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 allora fammi vedere sta piccola così brava saluta saluta così ciao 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 Tu non hai fatto scherzetti, non ne fai scherzetti, tu non ne fai scherzetti, che dici? Saluta, saluta, oh la folla, salutate tutte, così.